300 g di spinaci, 3 uova medie intere e 300 g di farina 00 comune, poi un pochino di noce moscata, del sale e del pepe. Questi sono gli ingredienti per realizzare gli spazzolo, gli gnocchetti tirolesi, che sono una roba pazzesca che dovete assolutamente fare, realizzare e provare. Allora, cominciamo quindi la preparazione. Prima di tutto, all'interno di una padella inseriamo direttamente gli spinaci dopo averli lavati. Li scoliamo bene, però facciamo sì che un pochino della loro acqua possa rimanere. Mettiamo subito un po' di sale che aiuta la disidratazione, quindi estrazione dei liquidi, e poi mettiamo il coperchio. Guardate come stanno cucinando per bene, mi raccomando girateli di frequente, non abbiamo messo nulla, non abbiamo messo né olio, niente in assoluto. Lasciamo appassire per bene. All'interno di una bowl mettiamo tutta quanta la farina, facciamo un buco al centro e poi inseriamo le uova e voilà. Un pizzico di sale, aggiungere anche un po' di noce moscata. Perfetto. Mettiamo gli spinaci così subito all'interno di un brick e con un frullatore a immersione tritiamo il tutto e voilà, ci siamo. Guardate, questo è il risultato che dobbiamo ottenere, una pappetta, ok? E la mettiamo direttamente qui all'interno. Ora teniamo un bicchiere d'acqua al lato e cominciamo la lavorazione. Prima con la forchetta, così rompiamo bene le uova. Partiamo dal centro, facciamo assorbire tutto l'impasto. Vedete il colore meraviglioso? Che spettacolo! E poi piano piano inglobiamo la parte restante di farina che c'è tutta intorno in questa maniera. Un impasto facilissimo da fare, ragazzi, davvero è una passeggiata. Perfetto. A questo punto continuiamo a impastare però con il cucchiaio di legno, così. Dobbiamo far formare per bene la maglia del glutine. Guardate come, vedete che è perfetto, non abbiamo avuto bisogno di aggiungere dell'acqua, ma se fosse stato più duro l'impasto e non si sarebbe sviluppato così, allora avremmo dovuto aggiungere un pochino di acqua, però qui abbiamo la consistenza perfetta, guardate, molto bene. Per fare gli spazio c'è una macchinetta che ha dei buchi che sono praticamente grandi come questi, no? Io non ho quella macchinetta, però si possono fare tranquillamente con questa che serve per fare i passatielli. Sono un pochino più piccolini i buchi, però comunque vengono comunque perfetti. Allora, l'acqua bolle, quindi mettiamo il sale e poi a fianco teniamo una bowl con acqua fredda, molto fredda. Se avete anche qualche cubetto di ghiaccio mettetecelo pure. Allora recuperiamo un po' di impasto e lo mettiamo qui all'interno di... Potete anche utilizzare, se volete, uno schiacciapatate, l'importante è che ci siano sotto i fori, i buchi, quelli grossi. E adesso andiamo di qua, l'acqua è piena ebullizione e li facciamo cadere.
guardate come vengono perfetti lo stesso, vedete, guardate, vedete che sono perfetti, anzi sono anche più facili da fare e più belli. Facciamoli andare ancora un pochino. Siamo arrivati a piena ebollizione, guardate, 3, 2, 1, abbassiamo il fuoco e li possiamo tirare fuori e mettere all'interno della boule. Perfetti. E adesso gli metto ancora del ghiaccio perché dobbiamo bloccarli immediatamente. Voilà. Ora, questi come li mangiamo? Allora, si possono fare in tantissimi modi, con dello speck, con i funghi porcini, come più ti piacciono, ok? Ma anche semplicemente, giusto per provarli, con il burro, il brie, il parmigiano, il guanciale. Adesso vediamo come li faccio, anzi, facciamoli. Eccola qui la mia selezione. Allora, è una delle 1000 milioni, poi dopo decidete voi. Abbiamo qua gli spezzala, gli spinaci, ma anche quelli bianchi, quindi fatti senza spinaci, sono spettacolari. Io ho selezionato del guanciale, ma va bene anche dello speck, poi della panna fresca e un pochino di parmigiano. Molto semplice, quindi poca roba, ma di grande effetto. Allora, facciamo delle striscioline di guanciale e inseriamo il guanciale all'interno della padella. Mi raccomando, fuoco basso perché dobbiamo farle sudare, che dobbiamo recuperare questo grassetto, ok? Ci siamo quasi, ancora non è pronto, ancora deve sudare un po' di più e diventare un pochino più croccante. Ci siamo, guardate che meraviglia. Adesso dentro e li facciamo saltare per bene insieme al guanciale, alla pancetta oppure lo speck, decidete voi quale dei tre gli volete mettere. Facciamo insaporire per bene. Vai con la panna, ingrediente importantissimo, mettete nella giusta quantità. Che meraviglia! Che profumo, ragazzi, incredibile. Se volete potete mettere un cucchiaio di gorgonzola, un pezzettino di taleggio, un pezzettino di caciotta, dello stracchino, insieme qui in questo momento, farli saltare per bene e poi chiudere il tutto con il parmigiano, ok? Però dopo aver messo il parmigiano spengiamo il fuoco, aspettiamo un attimino e poi via. Siamo pronti per andare a rimpiattare. Allora, andiamo dunque a rimpiattare. Che meraviglia, ragazzuoli. Ecco, pensateci, io qua vi ho dato molta fantasia. La ricetta di oggi è come si fanno gli spretzel con gli spinaci, ok? Però poi dopo il condimento, credetemi, lo personalizzate voi. Se volete mettergli una parte più importante di panna o quello che volete, comunque ragazzi, gorgonzola, taleggio, stracchino, mozzarella, parmacotto, gamboscotto, mettiamo un pochino di pepe per chiudere e voilà. E adesso facciamo subito la prova dell'assaggio. Ragazzi, mamma mia che bontaggine. Fate così, ditemi come li avete fatti dopo, come li avete conditi, ok? Io ho fatto questa versione così. Allora, la ricetta di base è
una roba. Da panico paura. Vi quiero mucho, la prossima video ricetta lo sai come si fa. Ti ricordo di iscriverti al canale se non l'hai fatto, iscriviti al canale, Cribbio. E poi in tutte le librerie, in tutti gli store online trovi i miei libri, La cucina per tutti e l'arte del buon mangiare. Io adesso vado a fare una buona mangiata, perché ne vale assolutamente. Ciao.